Ciao a tutti e bentornati sul mio canale Allora, guardate che cosa mi è arrivato che io posso fare l'unboxing in questo momento Il terzo album del Pentagono Muoio male Ovvero Ceremony Questa fantastica versione è stupenda, bellissima Vabbè, questo è il retro ovviamente con la tracklist delle sette canzoni Ma vi prego fatemi sapere questa cosa che la sto aspettando da praticamente un mese E voglio vedere Madonna, non voglio spaccare tutto Cosa figa Sì, va bene Madonna, ma cos'è un librazzo sta roba? Oh, porca No, mia nanna sul cd Posso piangere? Mi ha messo il bias Muoio Madonna, qua era castano Mi viene da piangere Scusatemi Scusatemi È un libraccio, ok? Oh mio Dio, muoio Allora Cominciamo Non sono pronta Psicologicamente Perché Tell me why E tell me why E tell me why E basta, ok Ho troppi bias qua dentro Dovete sapere che comunque il mio bias principale è Yanan Dopo c'è Vuseok Perché tipo Oh mio Dio, sei bellissima E poi come breaker Ho Vuseok E Yeo One Perché Ciao Addio Oh mio Dio, che belli Che cosa è questa cosa Meravigliosa Mio Dio Tutta questa cosa del Luna Park È un concept troppo figo Bene Cominciamo malissimo con il breaker Guardatelo Roba Gente Illegalissima Andiamo avanti Gino Lui è troppo cute Lo adoro Cioè come personalità Cioè è troppo simpatico L'uomo Eccoci Devasto Capito che pantalocini corti Molto campagna Ah ma fanno tipo coppie Che figo No, adoro Sentite Quei calcini alti bianchi Sanno bene lo stesso Faccio io sembro un idiota Or caccia la boiaccia Bene Che figo che è biondo comunque Cioè sono biondo a vederlo a moro Ma sta da Dio biondo Sì lui è stupendo Cioè vabbè Non importa La rap line di pentagon È una cosa allucinante A parte che sono vestiti tutti in pandan E adoro Azz Cos'è sta foto? Poglia Betta la ca No Non ci credo Non ci credo Onziok Onziok Amore mio bello Caro Ok È una delle poche volte che trovo la carta del bias Gente Va bene Piango Piango No mi hanno messo un zok Io one insieme Posso piangere Madonna che cos'è questa cosa? Io piango Madonna che foto è? Oh mio dio Che sto male Che cos'è questa cosa? Meravigliosa Oh mio dio Oh mio dio Le labbra Basta Sono bellissimi Questi due uomini Perché Sembra psicopatica in questo video Non importa Fate finta di niente Mamma che bello Guardate le labbra Le labbra Le labbra Basta no Cioè nan Adesso crepo Adesso crepo Aiuto Oh shimun caro Ah cacchio è vero che qua era rosso Un periodo rossiccio No Cioè nan Cioè nan Quanta roba sei Basta Basta Andiamo avanti Sono bellissimi Ed i denio scherzandoli Seguo da un anno e tre mesi Piango Bene Guardate che bello Yanan D'accordo Castano Biondo Fatti tutti i colori che vuoi Orcaccia No Perché loro sono vestiti diversi Madò Aiuto è Ciao Quando rappa è vita Kino Ciao Kino Bellissimo Kino è tipo Non lo so È tipo terzo bias Ma non è neanche terzo bias Vabbè comunque è terzo nella mia lista Ed è tipo bellissimo Guardatelo che cutie Cioè Scusate Nel senso Evitate Grazie Ah All together Bellissimi cari Ceremony Questi due maledetti là In foto Ah Quindi ringraziamenti Di ognuno a coppie Mi piace questa cosa Cioè di ogni coppia Guarda che belli sono in giallo Devasto Perché vi avete messo gli anani in rosso Maledetti schifosi Che belli che siete No Ma cosa c'è un altro photoshoot Ma non mi ricordo Ma non mi ricordavo questa cosa Madonna Italia Di museo Che stupe io De una raga D'avvicinata Ma Santa Maria Che cacchio è Io sto male Gino Che crea problemi Madonna Beata Ma cos'è Porca Porca Ma stiamo scherzando Cioè scherzate vero E' tutto uno scherzo Io non sto vedendo realmente Queste cose Oh mio dio Oh donna Santa Cos'è questa roba Oh mio dio Sto malissimo Oh Santa Maria Che cacchio di foto sono Cioè mi ricordavo che c'erano due photoshoot Ma avevo rimosso in questo momento Ero concentrata in altro Oh Santidio Questa cosa Mezzo aperto Non va bene Non va proprio bene Sentite Non sono Non sono Che cosa è Che cosa è Mamma mia Io sto male Io sto male Oh Santa Maria Sentite Non potete mettermi il bias Che fa ste robe Vi prego Che cosa è questa cosa La clavicola La clavicola Cosa fate Toglietevi Io sto avendo problemi seri In questo momento Perdonatemi Veramente Non mi aspettavo Tutta questa bellezza Meravigliosità Oh mio dio Oh mio dio No Mi spoil Le robe Oddio Che foto fighe Oh mio dio Questa a sinistra Use Oh Eh Scusate Credo Non l'avrei visto bene Oh mio dio Sono tutti Meravigliosi Guardate I cambelli Ciao Oh mio dio Questa cosa è infinita Io sto morendo Cioè Fino all'ultimo Ci rendiamo conto Fino all'ultima pagina C'è il photoshoot È il primo album Che fa ste cose E ricordiamo Iaran Ok basta Mamma Che meraviglia di album Gente Sto piangendo Bene Mi raccomando Fatemi sapere Nei commenti Se questo video Vi è piaciuto Se stannate i pentagon Vi prego Devo saperlo Se ci sono fan italiani Di pentagon Ascrivetevi al canale Attivate la campanella Per non perdere nessun video E noi ci vediamo Alla prossima Ciao